vento che al suo passaggio coglie la parola delle foglie luccicanti, ti farei fremere le labbra sinuose con un rapido bacio, se tu me lo lasciassi fare. Invece tu mi vedi curvo e piegato dal silenzio in silenzio, e le mie parole sono aspre, suoni di un corpo che si spezza. Tu giri i tuoi grandi occhi sempre attoniti, attoniti come il sole quando getta il suo primo sguardo sul lago all'alba. Tu vedi ogni cosa come nuova, tu vedi tutto, tutto tranne il mio amore. Non è così, Annie? Tutto tranne il mio goffo amore, maledizione di sé, sotto il mio corpo curvo e ripiegato, corpo che ha terrore dell'estasi, terrore delle cime degli alberi, delle foglie che si agitano, si spezzano sotto quelle nuvole. Nuvole che la luna bacia sopra il mio capo silenzioso. E così vanno le cose. E così precisamente devono andare. Così il vento preme un attimo sulle nostre guance e scivola via dietro di noi. Ed è così che ci stende un nastro sulle palpebre e lo tira da dietro. E che i miei calcagni battono sul marciapiede. È così che fanno le cose, così accadono la mattina, la sera, la notte, così vengono e vanno anche ora, indugiano, ed è amore che viene, è amore che non viene. Io dirò che non vi saranno mai mani come le mie, che potranno conoscere le tue mani, che sono morbide come l'erba. Ma non c'è risposta per me, non temere, Annie, non temete grandi occhi rotondi, guardatevi attorno, attorno, grandi occhi rotondi, e voi, morbide mani, sussurrate di una facile felicità e di una giovane tenerezza materna. Bambina cara, di dunque, di e ripeti con tutta la forza che hai che non mi ami. Ho già di nuovo messo allo scoperto il cielo e sotto l'ho trovato ancora più freddo e più nuovo. Non aspetto risposte, non ho niente da domandare, niente da dire, a parte ciò che tu sai e io so e che sino alla fine dei giorni avrà un significato, uno solo. Nessun significato e tutti i significati e il significato. New York, 1919. Emanuele Carnevali, grazie, grazie, buonanotte. Grazie, grazie, di cuore, anche al mondo, grazie.